Luigi, prendi un po' di acqua E mamma o non lo sai? C'è un po' di acqua Allora, un po' di acqua Un po' di acqua Un po' di acqua Un po' di acqua Alessandro, dove sta? Sta dentro Alessandro Alessandro Cosa fa? Mamma, per questo cosa fa? Gino, lo viene a stare, questo è all'olio Che metti? Palino? Allora, palino, acqua, forzata e dolce Ok, metto palino e acqua Ti metto palino e acqua Tu devi riferire, ha una quella che andate No, no Allora Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.